Ciao, e non sono giovane, come hai detto tu, ragazzo o ragazzo, come hai detto tu, Tina, però volevo comunque contribuire a questa bella cosa che tu hai mandato a dire, che tu hai richiesto e accetto volentieri. Io volevo leggere, non è un libro, ma sono poesie di un mio carissimo amico Don Carlo Lamecchi. Gocce di rugiada, purtroppo scomparso alla fine dell'anno scorso. Niente, allora volevo solo dare il mio piccolo contributo, anche se non sono un poeta o un lettore. Quindi niente, queste quattro poesie. Una storia da imparare. Senza fine il tempo laggiù, laggiù nel deserto, dove la natura azzarda la danza della vita. All'improvviso una crepa nel secco del deserto, una polla d'acqua potente si innalza verso il cielo, irrora il deserto ed è subito la vita. Lungo il tempo laggiù, laggiù nell'oscurità, dove appena la luce filtra debole e lontana. Ma all'improvviso una tempesta di luce vince l'oscurità. Un nuovo mondo di cose danza davanti agli occhi accecati. È una storia nuova, una storia da imparare. È la storia dell'amore. Inno alla vita. Una luce si è accesa lontana, un puntino luminoso. L'ho visto nitido e lucente. Giocare con altri puntini luminosi nel seno turchino dell'infinito universo. Eri tu, o mia vita. Eri tu, prorompente e affamata. Ti ho visto cavalcare nuvole giganti come bianchi destrieri. Ti ho visto nella bellezza luminosa della natura che si accende a primavera. Eri tu, o mia vita. Ti ho visto, indorata nell'alba, aprire al sole le porte. Ti ho visto nel morbido vespero raccogliere rutilante la carezza del sole, rassicurata nel tuo desiderio di tempo. Ti ho vista. Ora ti sento nel crepitio del fuoco che arde, ti sento nel sibilo del vento che rende spumose le onde del mare, ti sento cantare nella luce dell'alba, ti sento mentre ti sciogli nel riposo della notte. Ti vedo, ti sento, oggi ti vivo. Dal cuore scintillante e prorompente il canto melodioso, perché, o mia vita, ti arricchisce l'amore. Speranza di luce. Davanti a me la notte. Le tenebre mi fanno paura. Quanta strada brancolando nell'incerto senza un frammento di luce che accendesse nel profondo di me la speranza di un qualcosa di nuovo. Desiderio di vita, speranza di luce. Si intrecciano in quel buio sempre più intenso. Tanto tempo, attimi senza fine, e finalmente la luce a schiarire i miei passi. Rivedo le forme che il buio celava. Un tenue torpore mi accarezza la membra. Mi appare nei suoi colori, un fiore che pare sgualcito, e una mano raccoglierlo, e dolce posarlo nell'immenso giardino dei fiori. Incontro. Ho camminato tanto nella valle sui monti. Il mio cuore batte al ritmo dei passi. Ho camminato tanto, ho incontrato tanta gente, tanti volti, tanta fretta, poche parole. Interessante il desiderio di camminare. È passato un giorno, tanti altri giorni sono passati. Albe e tramonti hanno giocato tra il sole cocente e uragani impetuosi. E io camminavo, camminavo. Ho camminato per secoli, millenni. Poi un giorno davanti a me una valle in fiore. Mi sono seduto sull'erba fresca, una brezza leggera ha sussurrato al mio cuore un gran voglio di vita. Come per incanto ho sentito accanto a me la tua presenza. Voglio fermarmi qui con te, abitare il tuo cuore, sentire il tuo profumo mescolarsi a quello della valle in fiore, avvolti a primavera.
nel polline della vita. Niente, questo è i miei 5 minuti, insomma. E ringrazio ancora Don Carlo Amecchi, che ho avuto il piacere e l'onore di aver conosciuto, per queste splendide poesie. Grazie a tutti. Ciao.